Un saluto a voi in studio, grazie della linea. Qui accanto a me al Minuto Politico non poteva mancare anche questa sera l'assessore Ciano Contin. Senz'altro. Lei è felice di essere qui con me, immagino questa sera. Un trionfo, caro sempre essere in sua compagnia. Sì, io un po' meno, insomma... devo dire la verità, perché abbiamo sempre solo lei come ospite, però grazie, vabbè. No, non è un complimento. Assessore, veniamo subito al dunque. Senz'altro, quali sono stati i momenti più difficili per la sua carriera? Guardi, un momento difficile l'ho attraversato proprio settimana scorsa. Mi trovavo in ora tarda in comune, non c'era nessuno a cui chiedere un aiuto e dovevo fare una fotocopia fronte e retro. Cioè questo è il problema grosso che avevate in comune? Fare una fotocopia fronte retro. Tutti hanno problema di fare fotocopie fronte retro. Ci sono delle fotocopiatrici che ormai lo fanno in automatico. Non neanche a Salvatore Arranzulla non Ma cosa dice? Lei ha una fotocopiatrice che lo fa in automatico, gli dà la funzione, lo fa. E a nostra se vecchia te che a fare. Stampo pagina 1, no, dopo apri cassetto e metti a su e te che sempre il dubbio vuoi a metterla con le parole che guarda in alto o che parole che guarda sotto. Proviamo. E te metti quelle parole che guarda da sopra. Naturalmente. Te schicchi, te stampi pagina 2 e vi fuori insieme delle parole di quest'altra, ora che impara. E ora ristampo pagina 1 un'altra volta, stavolta che impara che metto de schina. Vai schiaccia stampa pagina 2, ma viene storta che te a girarla, no? Sì, perché deve guardare anche come mette il foglio prima. Come fai a capire? È impossibile, dopo una risma di carta alla fine come ha risolto? L'ho risolto? Non l'ho risolto perché era finito anche al toner sto maledetto. No, scusi, quindi la fotocopia fronte retro come l'ha fatta? Ho fatto niente, lei lo sa che in un ambiente di lavoro la seconda causa di bestemmie è la scritta toner concluso, cambiare toner. Io non ci credo, poi quale sarebbe la prima? La prima è carta esaurita, però non sulla stampante, in bagno. Per piacere, assessore, per piacere. In modo risolto con stampare pagina 1, con stampare pagina 2 e qua aprite e ho portato l'avvocato per fare carte e abbiamo da fare il patteggiamento per una causa. Scusi, questa fotocopia fronte retro era un documento importante per un patteggiamento. Una causa. Che patteggiamento avete? Quello sempre col don della parrocchia? No, un'altra con un cantante, un problema con un cantante. In che senso? Cioè, che cosa avete combinato? Se lo conosci, Miguel Bosé. Beh, sì, certo che sì, lo conosco, è un artista straordinario, artista internazionale, ma veramente lo conosco da sempre, seguo anche. Siamo in causa con Miguel Bosé. Ma per quale motivo siete in causa? Perché ha fatto un concerto, non vogliamo pagarsi, ragazzi, Maria Vergine. Come mai? Come mai? Scusi, se ha fatto un concerto, ha fatto il suo lavoro, non lo pagate perché non dovrebbe arrabbiarsi. 15 persone ieri poteva portare anche a Pisete che ha cattato scusa del maltempo, no? Che c'era maltempo, freddo, che pioveva, ma dai. Scusi assessore, perché voglio dire, e quando l'avete organizzata questa data? Martedì sera a febbraio. Ma lei un martedì di sera a febbraio, ma come brutto tempo, l'avete fatto all'aperto? Sì, all'aperto, ieri anche a Carnevale, ieri a festa dell'asilo, ieri è fritto e gratis, se uno sceglie, scusa se... Sì, certo, c'è tra Michele Bosé, fritto, immagino, però abbia pazienza, assessore, cioè... lei un minimo di promozione l'avrà fatta, immagino. Certo che l'ho fatta, ho gradito il prete a messa di 11, scritto nel foglietto, ripetuto a fine della messa, col microfono che ha detto, mi raccomando, ricordatevi martedì sera, il campetto della parrocchia, c'è un concertino musicale di Miguel Bosé, ecco partecipiamo, sai così dice. Sì, è carino, è bello per la comunità. No? Ma scusi, ma doveva fare qualcosa di più incisivo, abbia pazienza. Abbiamo scritto sulla chat delle mamme dell'asilo, abbiamo picca via un manifesto in centro anziani, quello che era nelle nostre possibilità abbiamo fatto e sai cosa ci è costato? E tutta la cena di tutto lo staff, 30 persone che toccano anche a dare da mangiare, guarda, un disagio. Ma ovvio che sì, ma fa parte, credo, del contratto, cioè se lei... Ma poi, scusi, assessore, se mi permette, non è questo il modo per fare comunicazione? È normale che poi vengano 15 persone e siano tutte quante alla festa dell'asilo? Cioè lei mette un manifesto, vanno messi molti più manifesti, volantini, brochure, è importante comunicare così. E chi è che doveva farlo? Non lo so, chi doveva farlo? Mi dovevo farlo. E perché non l'ha fatto? È il toner, era finito il toner, non mi capivo altro, cosa vai a fare? Va bene Giorgio, niente da fare, anche questa puntata di Minuto Politico finisce qui, a voi la linea. Senz'altro. Sì, senz'altro, assessore. Ma anche lei, ma io non alla so. fine pare che abbiamo fatto questo patteggiamento, pare che siamo messi d'accordo. Oh, gli date il cachet. No, mi dai drie schede a cena, non ho capito, tutto che gente ha. Nemo. Saluto a voi.